il Veneto ha dei numeri che sono unici, le sue 14 di OCG, che è bene ricordare che crescono anche se lentamente di anno dopo anno, le 28 DOC e poi tutte le IGT che abbiamo. E questo per ricordare, ha ragione il Presidente Piona quando dice noi abbiamo tanto da comunicare. Ad Harvard dicono che tante informazioni sono zero informazioni, e forse è il nostro grande limite. Se avessimo solo un vino, lo Zibippo di Pantelleria ad esempio sarebbe molto più veloce la partita. La verità è che noi abbiamo tanti vini e sono buoni. E io ho cercato di vivere fino in fondo questa sfida. Fra l'altro ringrazio l'assessore Finozzi che è qui stasera, perché mi ricordava che quei vecchi finanziamenti che ho stanziato dal Ministro finalmente vedono la luce. Oggi si è chiuso l'accordo per 10 milioni di euro di promozione extraeuropea, quindi internazionale, che non riguarda l'Europa, dei vini del Veneto. Quindi sono 10 milioni di euro a disposizione, vecchia OCM, dedicati alla promozione. Cerchiamo di sgomitare, di farci spazio. So che questa sera è una serata filoculturale o giù di lì, però vi ricordo anche di non fare sempre le brutte figure che di solito alle quali noi siamo abbonati quando ci sono i finanziamenti, nel senso che qui bisogna fare squadra, fare sistema, perché gli altri sono più bravi. Non veniteci poi a raccontare alla fine delle fiere ma come sono organizzati i francesi, c'è da vergognarsi. Oggi avete le risorse, staremo a vedere se siete in grado, come consorzi di tutela, come associazioni, di gestirle bene e di fare il sistema. Perché se voi andate in ordine sparso sarete polverizzati nei mercati internazionali. 10 milioni di euro sono tanti se uno pensa con le sue tasche, ma sono una nullità nell'ambito della promozione internazionale. Vi ricordo che i nostri vini sono dei grandi apripista, per cui io direi in questa promozione approfittate delle teste d'ariete, dei grandi biglietti da visita che sono rappresentati dall'Almarone, quindi la zona di OCG Valpolicella, del Prosecco di OCG e di molte altre partite che non sto qui a nominare, come questo Soave, saluto Soave, poi verrà fuori 1000 incidenti diplomatici stasera per tutti quelli che non ho nominato. Però abbiamo dei biglietti da visita che ci permettono di trascinare anche magari le new entry, le novità, quei vini che comunque stanno timidamente facendosi conoscere. Tutto qua, non aggiungo altro, vi ringrazio, vi ricordo che stiamo ancora parlando di una grande industria, 1,5 miliardi di euro di fatturato, ed è anche l'occasione per ricordare che questa industria dà lavoro a 23.000 persone in Veneto, visto considerato che ci sono 170.000 disoccupati, non guasta. Ultimo saluto ai ragazzini Down e alla loro associazione, applauso.